dell'aritmetica, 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 della geometria, della geometria, della geometria, dell'algebra, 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 del calcolo, del calcolo, del calcolo. Una retta, una retta, una retta L'area, l'area, l'area Il perimetro, il perimetro, il perimetro Un ovale, un ovale, un ovale Un angolo, un angolo, un angolo Un esponente, un esponente, un esponente Una radice quadrata. Una radice quadrata. Una radice quadrata. Un per cento. Un per cento. Un rettangolo. Un rettangolo. Un rettangolo. Un angolo acuto. Un angolo acuto. Un angolo ottuso. Un angolo ottuso. Un angolo ottuso. Un angolo retto. Un angolo minore di 90 gradi. Dei numeri. Dei numeri. Dei numeri.